Ed ecco che adesso, passo per passo, stiamo percorrendo una strada dove, per incanto, ci troveremo dentro a un percanto. Continuiamo con Nica, con una multichiesa. Questa è una poesia che ha dei rimandi a un'altra poesia che scrissi quando ero fanciullo. E quando ci si innamora la prima volta, queste sensazioni forti, uniche, rimangono per sempre. Nica come una musichetta. Sogno io, l'eterno carosso che da muri di ciatao e che adora ancora. Come un simulacro, taio ferma nella guardata. Nica, come una musichetta, che lo sapete che li sensi mi attraversavo. E lo tuo petto, una magnaria che abittai mille voti nella tira dei miei ricordi. Bello, come un granato, odoroso di zaccara e ardenti come un fuoco di Sicilia. Mi chiama ancora. Lo giorno ti dissi, mi faccio armo, se tu foglia d'altro non ti fai. E come si t'antica, scidigasti dall'inevranza per catturare il mio cuore. Mentre io ti diceva, se tu pimpi il canto e diventi cielo, Pettia, mi faccio amorosa stita. Ancora oggi, come un anno, l'eterna canosanza, ti ciato e t'amo. E che t'adora ancora come ansimlato, taio ferma nella guardata, dica come una musichetta, carusa bella, che li sensi mangiato solo. E il tuo petto una magaria, capitai mille voti, nella tela di ricordi. Ti dissi, mi faccio albero, se tu voglia d'albero te fai, come si t'antica, ci dicasti nelle mie pranze,
diciate età, diciate età, l'eterna carusanza. Cosa vogliamo che rimanga da una vita vissuta, se non l'esperienza bella dell'essersi amati anche insieme a una persona che poi magari perdi strada facendo, ma che ha quella potenza, il cuore di mantenere l'esperienza per alimentare te stessa man mano che vivi e che continui a vivere, perché l'amore è essenza, non ha volto, non ha mani, ma è un'essenza che si rinnova, perché la vita è giusto che sia così, che si rinnovi. Grazie Alessio. Adesso, per dare il titolo, a proposito di amore, per dare il titolo proprio di questa altra poesia, Incanto, ho bisogno di guardare negli occhi proprio l'amore della mia vita e dirgli: Dio, come l'amo. Questa è una poesia che io amo moltissimo. L'amo perché l'amo, perché è dedicata alla donna della mia vita, alla mia Medusa, che è qui con noi. Una donna bellissima, come belle sono tutte le donne che sono in questa sala, quindi la dedico anche a voi. Dio con l'amo. Sperlucido ogni fissura si fasciata, provocando sciauco di zattera ciabucca. Sono d'arpa spargi risonanza e di lucore un santo luquavia l'armonia. Dio, come l'amo, di l'arma ogni ciacca portano sul nome, ogni sospiro d'usci e la sua luce. La sua ventre delicata ogni colore, l'occhi so tu limpistiti, appena un palmo e la sua bocca, e accarezzare la bastarsi il nido, se non venassi la toccata, nascita infilata e incarzerato muro. O lieta sorte, che afflitto fascisti rubefato, che la schiavitù cruzasti sopra le mure risolenti, pizza, non la sasti ieri. E tu, amore mio, mai sentisti preghiera e le menti amate e dolci parole? Dio, come l'amo. Dio come l'amo
palmo e la sua bocca, accarezzata abbassarsi il viso, se non frenassi la toccata, la scelta imperiale, incarcerata l'amore. Odia la sorte che afflitto faciste rubefato, che la schiavitù usaste sopra di me ore, risolenti o freddezza, la lasciasti. E tu, amore mio, mai sentisti preghiera e mi inciampati luci, parole. Dio come l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo, l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo. Non è una sorte che afflitto faciste come fa, che alla schiavitù usaste sopra le mie mura risolenti, con freddezza la lasciasti. E tu, amore mio, mai sentisti preghiera e mi vedi chiamare dolci parole. Dio come l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo, Dio come l'amo. Sono sicura che sarete tutti d'accordo con me quando dico che attraverso i versi della poesia del nostro poeta Alessio Patti si percorre veramente un incanto. Si percorre e lo si fa suo. Effetto sensazione, un effetto straordinario. Sono sicura, sono certa che dopo questa bella poesia ognuno di voi, ognuno di noi guarderà il proprio uomo o la propria donna, il proprio compagno e avrà il coraggio di guardarlo negli occhi e dirgli o dirle: Dio come l'amo. Grazie Alessio. Scusate, piccola parentesi, non farò il nome, però desidero un grande applauso per un'amica in platea che oggi festeggia 32 anni di felice matrimonio, il che significa che è uno straordinario traguardo. Io non voglio fare il suo nome, se vuole se la vuole prendersi l'applauso. Comunque ti è giunto. Continuiamo, sempre in nome dell'amore. Romeo e Giulietta. Mi scuserete se ogni tanto le mie corde vocali si abbassano e mi abbandonano, ma la cosa importante è la poesia, non è il poeta. Spero che i miei versi vi raggiungano comunque anche nella debolezza. Romeo e Giulietta non è una poesia che io ho scritto, ma è una canzone che io ho scritto, che il maestro Giosuè Sciacca ha musicato, e l'ho scritta in occasione della presentazione della mia traslazione di lingua siciliana del dramma Romeo e Giulietta. E quindi io ve la leggo, ma non è una poesia, è una canzone. Ai mia, undi la luna di chiaria per luce lucente, d'oro ed argento.
affacciata dopo alcuni sta Giulietta, ahimè. E Romeo, che dallo giardino, ammucciato dai riflaschi, la scuda e già risponde. Ecco, parla ancora, angelo spirlucente. Dimmi ciò che vuoi tu continuamente. Ahimè, poveri picciottetti, di d'amore matri di cadetti. Ahimè. Romeo, perché sei Romeo? Sdigna tuo padre e sdigna lo tuo nonno. O se tu non puoi fare questo, giura solo d'essere Romeo amore. E io non sogno più una Capulete. Ti pigli in parola, chiamami solo amore. Perché d'ora in avanti io non mi chiamo più Romeo. Come se tu non ti chiamassi Montecchi. Che significa, infatti, Montecchi? Né mano, né piedi, né braccio, né facci, niente di ciò che forma un corpo. Romeo, amore mio, Giulietta, amore mio, ahimè, Romeo, amore mio, Giulietta, amore mio. La luna chiaria per luce, lucero d'oro e d'argento, affacciata al balcone sta Giulietta. Ahimè, e Romeo che non lui arriva, ammucciato dalle frasi, la scuda ci risponde. Ti dico una parola, chiamami solo amore, perché d'ora in avanti io non mi chiamo più Romeo. Come se tu non ti chiamassi Montecchi, che significa infatti Montecchi, né mano, né piedi, né braccia, né facci, niente di ciò che forma un corpo. Romeo,
grazie a questa canzone, grazie a questa poesia, grazie a questa simbiosi di musica, parole e altro, è doveroso, perdonatemi, vi rubo 2 minuti semplicemente, è doveroso parlare di un argomento molto importante, il ritorno del nostro orgoglio, il ritorno alla nostra lingua, ma sin da bambini, cioè sui banchi di scuola, tra i banchi di scuola. Dobbiamo far tornare a tutti i costi la lingua siciliana, la nostra identità, proprio tra i banchi di scuola, come materia da studiare. Qualcuno in passato ha detto che la lingua siciliana non ha letteratura. Bene, qualcuno ha pensato di traslare in lingua siciliana capolavori mondiali, in questo caso di William Shakespeare, come Romeo e Giulietta, e li abbiamo qui davanti, Alessio Patti. E non è stato solamente questo quello che ha traslato. Un applauso. Grazie Alessio. Continuiamo il nostro incanto. Ca è scuro. Questa poesia è altrettanto drammatica come quella dell'Amico Poker. La voglio dedicare a una persona che è qui presente in sala, che in tutto questo oscuro di cui ora vi racconterò è diventata per noi una luce. Quindi dedico questa poesia a Enza Franciamore. Permettete che momenti mi capisci. Le luci. Aspetta, puoi rimettere all'inizio. Cae scuro, ogni siti brilla emozione, ogni lo dolce viso e lo prego. Ogni lo baciato, la mia voce e la mia forza. Ca è scuro. Alle freddo, vedo vacante e sotto sento le schicche d'afflizioni degli infelici uomini che abitano il locatorio. Volessi allungare la mano fino a te sotto, per afferrarli tutti e i salvi sopra. Ai mia, proprio a mia stesso, quando penso che a portare un vacante sono io, e invece staio tra gli infelici, sotto all'oscuro, non sopra l'orlo di un precipizio. Staio tra gli infelici, e studio le più infelici tra i dispersi dell'umanità senza più riparo e carità. Luci, un sì, che è scuro, e sono solo, che è freddo, e sono solo. Bravo! Quando mi sento di percorso, mi sento per entrare dentro la mia dimensione, non è per fare una scenografia, ma questa poesia rappresenta un momento drammatico della mia vita. Io voglio precisare questo che è chiaro a tutti. I poeti non scrivono della propria vita, del proprio vissuto, in generale non lo fanno, perché i poeti vivono 1000 vite, non solo la propria, 1000 amori, provano 1000 morti, 1000 sofferenze, per cui i versi che noi vi regaliamo
sono l'espressione del sentire umano, ma in questo caso ho fatto un'eccezione. Questa è l'espressione del mio sentire, del dramma che ho vissuto, del buio che ho visto davanti a me, del freddo che mi ha preso il corpo e l'anima. E in quel momento dove tutto questo accadeva, Enza ci è stato vicino. Grazie. Concordo personalmente pienamente al pensiero di Alessio Fatti, in quanto il poeta non è detto che quando scrive una poesia sente l'emozione dentro il cuore, l'impulso di mettere nero su bianco ciò che ha dentro, non è detto che sia una sua esperienza, ma ha un dono che l'altro, senza volerlo, fa al poeta stesso.
riesce a stabilire un contatto, anche se questo altro, tra virgolette, o altri, tra virgolette, non ci si conosce. Intanto il poeta raggiunge menti, raggiunge cuori,